Acqua pubblica! Noi siamo idioti, siamo gli unici che non siamo entrati! Fateci, fateci, fateci passare! E' illegale! E' illegale che lei sta impiegando! Stato a fare la comunella, siete aversivi, vergognatevi! Grazie! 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Bufani! Bufani! A Bufani! Salata paura! A Bufani! A Bufani!